con i miei due colleghi italiani, Francesca Tasso e Beatrice Palazzo-Strozzi, abbiamo provato di trovare un filo che dà l'idea di questo momento molto importante che non è più il primo Rinascimento, quello fra 1400 e 1450, ma questo Rinascimento che arriva alla sua maturità, vuol dire fra 1450 e 1515-1520, e vuol dire da Donatello a Michelangelo, ma anche vuol dire, abbiamo alcune opere di Donatello bellissime in bronzo, o di Donatello questo bellissimo Giovani fanciulli in marmo della giovinezza di Michelangelo, ma soprattutto abbiamo anche voluto mostrare che in questo periodo ci sono tanti grandi scultori che lavorano in tutta l'Italia. A Firenze sicuramente, con scultori con Antonio Pollaiolo o Verrocchio o Bertoldo Di Giovanni. Bertoldo Di Giovanni che è un allievo di Donatello e che sarà il primo maestro di Michelangelo. Ma non soltanto a Firenze, perché da Firenze c'è una diffusione grande di questo nuovo stile che si diffonda su tutta l'Italia. E allora si trova per esempio scultori importantissimi nel Veneto, per esempio a Padova con Bellano o Riccio, o a Venezia con Tullio o Antonio Lombardo, ma anche per esempio a Bologna con un scultore con Guido Mazzoni o Niccolò dell'Arca, due scultori molto importanti per la terracotta, o ancora quando si va nella Lombardia, grandi artisti importantissimi come Solari o Bambaia, forse un po' meno conosciuto che Donatello o Michelangelo, ma che mostrano che in questo periodo è un'opera collegiale. Allora, il titolo, ritorniamo al titolo, il corpo e l'anima. Abbiamo dovuto trovare un filo per questo periodo dove in realtà ci sono tante linee diverse che si incrociano, e uno di questo tema è la rappresentazione del corpo, che è uno dei temi principali degli artisti di questo periodo e del Rinascimento in generale. Allora, c'è questo legame già con l'antichità classica, è un momento dove il Rinascimento è il Rinascimento prima dell'antichità classica, romana e greca. E in questo momento tutti gli artisti, tutti gli scultori vedono di nuovo tutte le opere e soprattutto le sculture che sono le rappresentazioni dei corpi femminili, dei corpi maschili, degli uomini o delle donne. Ma allora hanno voluto ritrovare tutte le belle proporzioni e si vede per esempio, abbiamo una bellissima piccola sezione intorno al spinario. Il spinario è questo bellissimo bronzo che si trova oggi al Museo del Capitolo a Roma. E tutti gli artisti hanno guardato di nuovo questo giovane fanciullo, e allora abbiamo una bellissima opera, per esempio, dell'artista Gaggini, che in questo momento lavorava in Sicilia, che ha fatto un bronzo bellissimo che è venuto dal Metropolitan Museum di New York, ma abbiamo in confronto accanto una bellissima terracotta di Sansovino, l'artista fiorentina, che riprende anche questo tema, ma su un modo molto diverso. E si vede che questa rappresentazione del corpo è veramente al centro delle ricerche di tutti questi artisti e di questi scultori. Ma la rappresentazione del corpo non è tutto.
e del corpo antico anche. C'è anche la volontà di tutti questi artisti di andare al più presto della natura umana, dalla rappresentazione un po' più naturalistica del corpo. E sulla rappresentazione dei muscoli o delle proporzioni si vede bene, ma anche più che sulla rappresentazione superficiale, diciamo fra virgolette, del corpo, c'è anche questa volontà di tutti i nostri artisti di dare la rappresentazione delle espressioni interne del spirito umano. E si vede bene, per esempio, si vede nella lezione di Donatello che dà, soprattutto nelle sculture della sua ultima periodo, c'è un espressionismo, la volontà di dare a tutti la possibilità di guardare le espressioni come il dolore, l'angoscia, veramente tutti questi visi stridenti che gridano, e veramente si vede per esempio tutto questo sulla bellissima lastra di bronzo della crocifissione del Bargello, un'opera veramente unica. Ma si vede anche nelle grandi sculture fatta nell'Emilia Romagna o la Lombardia, con tutti questi grandi compianti, con le figure a grandezza naturale. E nella mostra si vede per esempio un'opera incredibile, bellissima, con 8 figure di grandezza naturale, della bottega dell'artista della Lombardia, Giacomo del Baino, che proviene della chiesa di Bellano, che è veramente un'opera dove si vede sui visi tutte queste espressioni e con anche tutti questi colori, perché un'altra cosa che si vede bene, penso, dalla mostra è che le opere sono di marmi, di bronzo, ma anche si vede tutta questa diversità dell'uso nella terracotta e nel legno delle colori. Si vede questo uso importantissimo di colori veramente forti, giallo, verde, blu, veramente chi dà un po' l'idea della diversità e dell'importanza di questo periodo per i scultori nella seconda metà e l'inizio del Cinquecento. Questo bellissimo Giovanni Fanciullo, Cupido, è un'opera che ha una storia un po' incredibile, perché in realtà è stata esposta per quasi un secolo all'entrata di un palazzo di New York sulla Fifth Avenue e questo palazzo è stato comprato negli anni 50 dai servizi culturali del Consolato Generale della Francia a New York e così è divenuto proprietà della Francia. Ma lui era all'entrata del palazzo su una fontana e, cosa incredibile, alla fine negli anni 90 del secolo scorso, una storica dell'arte, la dottoressa Valgaris Brandt, ha rivisto questa opera e ha pensato, ma forse questa opera è bellissima, non è un'opera così, può essere l'opera che Michelangelo ha fatto a Roma quando lui era a Roma alla fine del 400 e sappiamo dai documenti che lui ha fatto un Cupido di marmo e dopo tutte le indagini si vede che forse sì, era veramente questa opera. E così abbiamo ritrovato un nuovo Michelangelo, che è l'unico negli Stati Uniti, l'unica statua di Michelangelo negli Stati Uniti, e si vede benissimo in questa opera giovanile tutta l'importanza dell'influenza
delle opere fiorentine della fine del Quattrocento e in particolare da suo maestro Bertoldo di Giovanni. All'inizio della mostra si vede un piccolo bronzetto che è un Orfeo e l'Orfeo ha esattamente la stessa posizione delle gambe un po' incrociate così che questo Cupido, e questo Cupido quando si fa l'analisi anche e del corpo che è vicino al corpo del Cristo della chiesa di Santo Spirito, un'opera giovanile anche di Michelangelo a Firenze, o la testa che è vicino anche a un quadro di Michelangelo, e si vede che si trova sull'inizio del genio del più grande maestro della scultura del Cinquecento.